Ma non è possibile, Adelina, Adelina, proprio tu. Ma dove, quando? Quando? A me sembra di averla sempre amata. È stato quando ho fatto quel corso di elettronica in Germania, vero? Non si deve mai andare in Germania, Paolo. Ma vieni fra le mie braccia, Paolo. Io ho un unico desiderio ormai, diventare tuo amico. E voglio invecchiare accanto a te, nel ricordo della nostra adorata Adelina, sposa e amante impareggiabile. Impareggiabile? Impareggiabile, Troia! Troia, puttano! Non ti permetto di oltraggiare la mia Adelina, eh? Ma cosa dici? Porco maiale, normale tua! Questa non è una reazione civile. Io ti ammesso! Che fa, insomma, basta! Lei turva il sonno dei nostri poveri morti! Vergogna! Vergoglio, una sega! Vorrei vedere voi al posto mio! Questa troia, una puttanola infame! Lanna! Buono, buono! Oh, die, puttanola! Al curo! E' armato via! E' armato via! Io non ti servo rancore, Paolo! Oh, die, oh, puttanola! Io ti perdono! E basta! Vuoi che torni indietro? Oh, se non era per noi, quello ti pignava fornate! Oh, se non era per noi, quello ti pignava fornate!